Uhuhuhuhuhu Il Saperavi rosso di Badagoni è un vino secco di qualità fatto con uve Saperavi e cresciuto nelle vigne di proprietà dell'azienda nella regione Cacchetti Le uve raggiungono un ottimo livello di maturità prima della raccolta Il colore del vino è rosso rubino, al palato è rotondo, pieno e grasso, al naso è fruttato con sentori di more e tonalità legnose, sul finale è lungo e persistente, ottimo in abbinamento con grigliate di carne. L'azienda fu fondata nel 2002 in Georgia nella principale zona vitivinicola Cacheti. Grazie a ingenti investimenti e alla collaborazione del famoso enologo Donato Lanati, che cura l'aspetto qualitativo del vino, oggi la Badagoni è una delle più grandi e importanti aziende vinicole non solo della Georgia, ma di tutta la regione del Caucaso. I suoi vini sono stati premiati in concorsi nazionali e internazionali.